Ora localizza Harley per me. Giusto! Giusto! È facile! Aiuto! Ok, sono collegato alle telecamere di sicurezza della città. Qualcuno vede Harley? Eccola! L'ho trovata, capo! È all'angolo tra la 47esima e Maple! Non ti muovere! Ah, clown sbagliato. Pensavi che fossi io? Quel clown non mi assomiglia neanche lontanamente! Mmm, si scivola. Dimmi, non hai rubato già abbastanza trofei, Harley? Che posso dire? Per me non sono mai abbastanza. Dove si trova al momento Harley Quinn? Ehm, torno immediatamente! Mappa, mappa! Dov'è la mappa? Ehi! La festa di compleanno di Batman! Sarebbe tutto più semplice con B.C. qui. Beccata, Harley è a qualche isolato da qui. Batman, gira a destra! D'accordo. Strada sbagliata! Eh, la mia a destra! La sinistra! È davvero difficile gestire la Batcaverna. B.C. faceva sembrare tutto facile. Quando tornerà non darò mai più per scontato un rapporto sul meteo. Aspettate! Il meteo! B.C. aveva ragione! Una cosa brutta può trasformarsi in una cosa bella! Oh, è vero! Abbiamo una sola possibilità. Perciò pensiamo come B.C. Ho gli occhi puntati su Harley! Io sto seguendo il temporale! Il vento è stabile! Ok, Mo! Ecco cosa dire a Batman! Voglio ringraziare i produttori e il mio agente! Capo! Capo! Ho delle informazioni importanti! Il ponte scivoloso è proprio dietro l'angolo e inizierà a piovere fra... Cinque minuti! Perfetto! Sono la regina del mondo! Di nuovo! Stai rovinando il mio momento, Batman! Manca qualche secondo, capo! Attivare gomme da pioggia! Non rovinarmi la testa! Non rovinarmi la testa! Ce l'abbiamo fatta! No, speravo in un dopopesta migliore!